tutti lì girano bravo bravo un po' di gialli Sì, tra i 20 a 7 adesso Eh sì Sì, c'è un sacco di via No Prego, prego Vai, vai Sì Sì Vai Luigi, dacci dentro Oh, un palino mi piace Eh, che sta qua? Ha marcollato un po' leo Quella uscita da Sì L'unica da lì Cercare di tenerla su un po' Non è niente di difficile Però, con quegli sassetti smossi così Si fa in fretta scivolare via Sì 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 Grazie a tutti su quella curva lì su quella curva lì la tela ti pesi da questa bella festa tutto bello vediamo Luigi domani che c'è un no bellissimo vai deciso grazie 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 grazie